Volevamo concludere con la speranza, ma è inutile concludere con la speranza. È meglio concludere facendo ricordare a tutti le cose come stanno oggi. Allora io vi do appuntamento a giovedì prossimo, ringrazio tutti quelli che sono venuti e vi ricordo che le cose tra il mondo arabo e l'Occidente stanno così. Riccardo Iacona. Gli americani dicono che vogliono costruire un nuovo ordine mondiale. Io dico che è giunta l'ora che qualcuno li fermi, perché il nuovo ordine mondiale che gli americani vogliono è quello di diventare insieme a Israele gli unici padroni del Medio Oriente. Vogliono distruggerci, vogliono distruggere la nostra cultura, vogliono distruggere dentro di noi la forza della jihad, della guerra santa, la nostra capacità di resistenza. Vergogna! Vergogna per quei soldati arabi che sono nella stessa trincea con gli aggressori americani contro altri arabi. Come si sono permessi l'Egitto, l'Arabia Saudita, la Siria di stare con gli americani? Chi accetta questo non è un arabo, ha il cuore nero degli ebrei. Allah è grande. E donne della Giordania, voglio dirvi che la guerra contro il nuovo ordine mondiale voluto dagli americani è solo cominciata. Questo quartiere di Amman come si chiama? Si chiama Jabal al-Hussein, che vuol dire la montagna di Hussein, perché Amman è fatta praticamente da 7 montagne. E lì, tutta quella zona popolosa? È il campo profughi che si chiama al-Hussein. Dei palestinesi? Di palestinesi. Shu ismak? Mi chiamo Hamad. Sei nato qui? Sì, qui, nel campo. E i tuoi genitori invece? A Jaffa, in Palestina. È una buona vita quella che si riesce a fare qui? Abbiamo la cittadinanza giordana e abbiamo un lavoro, ma siamo lontani dalla nostra terra. E i giordani vi accettano bene? All'inizio no, ma adesso, dopo la democrazia, stiamo meglio. È da 2 anni che c'è la democrazia in Giordania. E poi devi pensare che noi palestinesi siamo più della metà di tutti i giordani. Qui hanno votato i palestinesi, no? Sì, la maggioranza ha dato il voto al movimento islamico. Signora, senta, perché molti palestinesi hanno votato per il movimento islamico, per i partiti religiosi qui nel campo? Perché siamo tutti arabi e musulmani e siamo tutti contro Bush e l'America. Ecco perché. Questa guerra del Golfo sta riunendo tutto il popolo arabo, e non solo giordani e palestinesi. Siamo tutti uguali. Abbiamo capito che in questa guerra contro l'Occidente o ci riuniamo e vinciamo o torniamo indietro di 200 o 300 anni. Ecco il mio amore, Saddam. Saddam è un vero capo arabo, è l'unico che fa qualcosa. Ha detto: se mi attaccano io attaccherò Israele, e ha avuto il coraggio di farlo. L'unico capo arabo che ha avuto il coraggio di attaccare Israele. Gli altri per 43 anni non hanno fatto altro che parlare, conferenze, promesse, tutte bugie. الله أكبر الله يكسر أمريكا وبريطانيا وفرنسا إن شاء الله مكسورين. الله يقويك يا صدام، الله ينصرك يا صدام، الله يكسرك يا ابن إسرائيل، الله يكسر بريطانيا، الله يكسر أمريكا، كل من أجى ضد العرب الله يكسرهم، كل إنسان أجى ضد العرب ضد المسلمين. La vittoria a noi, ai musulmani. Nessuno riuscirà più a dividerci. Cacceremo via gli imperialisti. Il nostro sangue vi costerà caro. Cosa cambierà dopo la guerra? La Palestina verrà completamente liberata, dal Giordano fino al mare.
E così anche il sud del Libano. E cacceremo via gli alleati dal Golfo. Per prima cosa cadranno tutti i regimi arabi che hanno appoggiato l'America. Poi? Ci sarà la vittoria militare di Saddam e la radicalizzazione della lotta di tutti i popoli arabi contro l'imperialismo occidentale. Lei non ha paura di un'escalation con questi missili su Israele, che Israele possa intervenire nella guerra? Meglio così. Sono 40 anni che stiamo morendo. Vorrà dire che tutti i popoli arabi entreranno in guerra e la facciamo finita con Israele. Ed eccoci con il nostro programma. Messaggi di amore dai palestinesi giordani ai palestinesi dei territori occupati. Iniziamo subito con la prima lettera. Da Mohammed di Azraq al fratello Ahmad che sta a Nablus. Voglio dirvi che la nostra famiglia sta bene, che nostro fratello Abed ha ottenuto il lasciapassare per l'Arabia Saudita. Da Hassan al fratello Abu a Gerusalemme. Vi mandiamo tanti saluti e vogliamo dirvi che nostro figlio ha passato l'esame con il 60% dei voti. Dimmi che cos'è Petra in 2 parole. Petra è tra le cose più belle di questo mondo. È l'unica città che è stata costruita completamente nella roccia, nel IV secolo prima di Cristo. Questo posto prima era pieno di turisti. Più di 2000 al giorno venivano qui. E come fate a vivere adesso senza turismo? Il turismo non è tutto. Per un po' possiamo anche tornare alle abitudini dei nostri antenati. Noi possiamo resistere anche senza corrente elettrica. Ma adesso mi rispondi così perché la domanda ti fa arrabbiare? Non è che sono arrabbiato, è che... Lo dici per orgoglio questo? Certo, sono orgoglioso. Sono orgoglioso di essere giordano e arabo. Quando mi dici che sei orgoglioso di essere arabo, che cosa mi vuoi dire? Ti voglio dire che il popolo arabo è un'unica grande nazione. Siete voi occidentali che avete costruito frontiere che non esistevano prima. Avete inventato paesi piccoli e ricchissimi come gli Emirati e grandi paesi che sono poveri. E adesso c'è un leader potente, Saddam, forte militarmente, che vuole vendicare l'orgoglio e il sangue arabo. Allora dimmi una cosa, come la ridisegneresti? Se tu avessi il potere di farlo, come ridisegneresti questa carta geografica? Un solo paese, che crede nel fatto che Allah è uno solo e che Maometto è il suo profeta, con una leadership musulmana. Guarda il Kuwait. Dicono che oggi ha più del 20% della ricchezza del mondo e oggi i suoi soldi mica li investe nel mondo arabo, ma nell'Occidente. E allora pensa se fossimo tutti uniti quanto potremmo essere ricchi e potenti. E guarda che questo non è un sogno. Altrimenti spiegami perché sono venuti da tutto il mondo per distruggere la grande forza dell'Iraq, per uccidere Saddam che vuole riunire tutti gli arabi. E tu pensi che Saddam Hussein possa essere il leader di questo movimento? Non necessariamente, ma il fatto che tutti i popoli arabi sono con Saddam ti fa capire che l'unità araba non è così lontana come voi credete. انت مغرق بضاعتك